Eccoli al decollo Ed ecco il corpare E su! I bambini dietro la rete per cortesia Signori, intanto aspettiamo Pronti per un enorme applauso Franz Oppenhoff Allineamento Siete il motore? Guardate che maestosità Bravissimo! Wotermann Franz, fantastico! Ecco non perdiamo il C4U Il corset che è in allineamento Flap fuori, aeroframi fuori Pista libera Fantastico! Toccato! Fantastico! Guardate intanto questo fantastico P47 Sentite il rumore E hanno preso i mondiali dell'anno prossimo Bellissimo! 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 Applauso signori Texalotto Tesca Estocattia Prod'Austria Texalotto Ancora ricordo con piacere Quando organizziamo il C4U E' come è bene E' bene bene Ricordiamo per chi non avesse sentito prima Che le cilindrate di questi motori Sono 250 cc per l'aereo grigio E 400 cc per l'aereo marrone Fottori alimentati a benzina Fottori colp 60,30 cavalli di potenza Mezza pista per staccare signori Neanche se mi pagassero fare una virata così Morirei prima Morirei prima Guardate la maestrosità di questo bombardiere C'è una cosa che non si vede tutti i giorni No assolutamente Motori perfettamente in sincrono Sentite non esiste nemmeno il battimento tipico dei plurimotori Perché tutti girano allo stesso regime di rotazione Quattro per 67 cc Quindi 268 Bellissima passione per il volo Per lo show Guardate il passaggio a bassa quota Che bello Questo movimento Con la minima velocità Ci dà l'occasione di essere fotografato Nei minuti particolari Vieni che ha fatto il fuori pista Però Dane la soglia Un grande applauso Bravissimo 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 Un applauso enorme signori Bravissimo Bravissimo Guardate la maestria Nell'accorraggio Per lo soglia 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 Prendere Prendere Cazza contro Fraglio Un autentico mostro Un mostro Un mostro Un mostro Guardate che pollici Che pollici abbiamo Nel nostro campo E al nostro club Siamo Esso Senza parole Entusiasti Un quadrato incredibile Perfetto Un applauso signori Applauso Anzi Anche due Perfilme Perfetto Perfilme In